O Maria Immacolata, a te ricorriamo con affetto filiale. Illumina, guida, salva l'umanità redenta da Cristo, tuo figlio e nostro fratello. Richiama ai lontani, converti i peccatori, sostieni i sofferenti, aiuta e conforta chi già ti conosce e ti ama. Grandi cose di te si cantano, o Maria, perché da te è nato il sole di giustizia, Cristo, nostro Dio. Amen.